Scusa per terra! Sei più pianto? La mio padre è canale? No, ho rimasto. Mi ha registrato i 4, mi ci tengono da più. Sono abbronzato. L'aveva portato a rimontare e a vincere e l'ho perso. L'ho perso. Poi su, facendo un posto. Rischellaggio. Sì, facendo un rispettatore. C'è la mia scuola, Dario. Stai facendo la mia scuola. Ma qui ci passano, l'arriamo a guardare. Ma qui ci passiamo. Di scuola. Di scuola. è abbastanza imprevedibile una cosina lo deve ritrovare una cosina in meno del Milan di 10 che si fa questo Milan sembra vero è vero però è un po' mancato non approccio la partita è un po' mancato è capigno è un po' mancato è un po' mancato